Ma che... Voilà! Ah, voi! Mi chiamo Sidney per gli amici Sid e tu sei... Basito. Ciao, Benito! Guarda qui che razza di posto! Quasi quasi potrei anche abituarmici. Perdonami, non voglio sembrare scortese, ma tu sei un topo di fogna, vero? Non c'è niente di scortese nel chiamare uno col suo nome, amico. Sono fiero delle mie origini. Da vomitare? No, no, io vengo da Charing Cross. Credo che da vomitare venisse una mia prozia. Allora, dove posso trovare una TV da queste parti? Manca poco al mondiale. Io e te ci divertiremo un mondo a guardarlo. Sì, beh, Sid, immagino che tu abbia fatto un lungo viaggio tra tubi delle fognature, immondizie e quant'altro.